Benvenuti da TH. Oggi per la rubrica consigli rapidi vedremo come mettere le fasce ai nostri cavalli. Le fasce sono un ottimo sistema per prevenire degli incidenti sul lavoro e anche per sostenere le giunture dei nostri cavalli, ma devono essere messe in maniera corretta, perché se non vengono messe nel giusto modo rischiamo di fare dei grossi danni sugli arti dei nostri cavalli. Vediamo come procedere. Partiamo con delle semplici fasce in pile, delle semplici fasce da lavoro in pile. Posizioniamo il nostro cavallo sugli appiombi, prendiamo la nostra fascia che sarà stata messa via correttamente, abbastanza stretta, perché ora dovremo poi stringere bene la nostra fascia, e partiamo srotolandola, appoggiamo sulla parte interna della gamba e nel lato destro dovremo fare un movimento che dall'interno viene verso l'esterno in avanti. Vedete? Il primo giro sarà teso ma non troppo, perché questa è la parte di fasciatura che andrà a proteggere l'articolazione, andrà a proteggere dai colpi, quindi non deve essere troppo tesa. Scende giù a spirale. Con la mano continuiamo a controllare che non ci siano delle pieghe, che non ci siano delle parti della fascia che si sono magari sovrapposte, creando appunto delle pieghe che poi sul lavoro, con il sudore, con la sabbia, rischiano di andare a ferire il cavallo. Una volta che arriviamo vicino al nodello, facciamo l'ultimo giro, passiamo sotto il nodello, vedete, in questa maniera. Dopodiché il secondo giro che faremo risalendo, sempre a spirale, sarà più teso, perché questa sarà la parte che dovrà sostenere l'articolazione, ovvero i tendini e tutte le strutture interne della gamba. Quindi daremo una leggera tirata, chiaramente non dobbiamo esagerare per non bloccare la circolazione, e risaliamo, tiro e risalgo, tiro e risalgo. Con l'esperienza, a forza di metterle, arriveremo alla fine della fascia quasi sempre nella parte superiore, in modo da aver completato tutto il giro. Vedete che la chiusura del velcro viene sempre verso indietro, in modo che per qualche errore non si apra accidentalmente. Qua la stringiamo un altro po' perché era un po' morbida e chiudiamo. Questa è una fascia messa in maniera corretta. Per migliorare la presa del velcro, che spesso con il lavoro, con il tempo, tende a perdere la sua funzione, diamo un giro di nastro tipo quello degli elettricisti, da isolante. Lo appoggiamo e giriamo attorno. Non deve essere troppo tirato, perché altrimenti fermerebbe la circolazione. La sua funzione è solo quella di prevenire lo scioglimento della fascia. Quando mettiamo invece delle fasce sulle gambe posteriori, il procedimento non è diverso, ma dobbiamo ricordare che il garretto è ben più lungo della gamba anteriore. Quindi ci preveniamo magari il disturbo della coda facendo un nodo, e anche qui partiamo. Siccome il garretto è più lungo, cercheremo di fare delle spire un po' più larghe, quindi lo spazio tra un giro e l'altro sarà più ampio. Scendiamo, scendiamo, arriviamo al nodello, passiamo sotto e cominciamo a tirare. E cominciamo a tirare. Tiriamo e arriviamo in cima. E stringiamo il velcro. Le prime volte magari i nostri cavalli possono non essere abituati, avranno delle andature molto simpatiche, ma si abitueranno molto in fretta. Vedete? Adesso torno, metteva le fasce dietro da parecchio tempo, ma si abituerà molto in fretta, non dobbiamo preoccuparci. Ora vediamo un altro sistema per mettere le fasce. Questo è il sistema più classico, più usato e anche il più veloce, ma volendo ce n'è un altro sistema.
L'inizio più o meno è uguale a prima, però stavolta ne lasciamo un pezzo più lungo, vedete? Faccio il primo giro e il pezzo più lungo andrà a coprire il tendine. Adesso sono stato un po' lungo perché ammetto che è un po' che non la faccio questo tipo di fasciatura. E dopodiché scendo, sempre tenendo sotto controllo che non si creino delle pieghe. Dopodiché la procedura è uguale identica. Scendo, passo sotto il nodello e risalgo mettendo in tensione la fascia. Controllo sempre bene che non ci siano pieghe e aggancio il velcro. Questo tipo di fasciatura dà un supporto ulteriore al tendine e una copertura in più. Vediamo un ultimo sistema invece che utilizza le fasce elastiche. C'è chi le preferisce, personalmente preferisco quelle completamente in pile perché mi danno l'idea di mettere meno tensione sulla gamba, ma esistono anche quelle miste elastiche, ovvero hanno l'inizio in pile e poi proseguono con un tessuto elastico. Come si procede con queste fasce miste? La prima parte in pile sarà quella che andrà a proteggere l'arto del cavallo, quindi dovrà ricoprire tutto l'arto. La seconda parte invece elastica sarà quella che darà invece il sostegno all'articolazione, quindi dovrà appoggiarsi poi sopra la parte in pile. Quindi iniziamo come prima. Il primo giro sarà morbido, sempre dall'interno verso l'esterno passando in avanti. Dobbiamo fare in modo che la parte elastica non vada a diretto contatto con l'arto. Ok, quindi qui ho finito la parte in pile e comincio con la parte elastica. Qui devo tirare meno rispetto a una fascia in pile, perché già la parte elastica tenderà a stringere tutta la fascia, quindi la tensione che devo mettere è decisamente inferiore. Risalgo e blocco con il velcro. Dopodiché un giro di nastro ci assicurerà che il tutto non si stacchi. Come vedete la fascia deve essere tesa quel tanto che basta per sostenere l'articolazione a livello del nodello, non deve scendere né deve rischiare di cadermi sullo zoccolo, altrimenti oltre a rovinarsi rischia anche di provocare dei danni sul cavallo. Abbiamo visto quindi come mettere correttamente le fasce. Le preferisco alle stinchiere quando lavoriamo in campo, le stinchiere invece mi piace usarle quando lavoro i cavalli magari in libertà all'esterno, se devo fare degli esercizi di mountain trail, perché tendono meno a sporcarsi o a riempirsi magari di acqua se devo lavorare in un fossato, in un fiume, piuttosto che nell'acqua, insomma. E per oggi questo è tutto e ci vediamo alla prossima rubrica.